Bella a tutti ragazzi e benvenuti a una nuova puntata di Night for Speed at Pursuit Ok, proseguiamo Staserie durerà 50.000 puntate ma... Non importa, duello Audi TT e Porsche Ha ha Facciamo il duello? Ma si dai Cambio un po', per una volta faccio il duello Ah, ho solo la TT, bella cacca Bene, spero meno di farcela Che colore ha fatto? Grigio Bene, iniziamo Oh cazzo piove Vabbè dai, sono tedesche, vanno dappertutto le tedesche Complete Control Sembra una canzone degli anni 90 Cioè Sembra il titolo di una canzone degli anni 90 Tipo Gigi D'Agostino Complete Control Ci sta di brutto Va bene Va bene, basta Non lo dico Taccio che è meglio Vabbè ma tanto se arrivo secondo Guadagno comunque un bel po' Quindi ci sta, mi piace sta cosa Ok Ok I troni non sono rassicuranti Minchia che paura Ok, basta Sono il conce giacola Oh yeah Che figata Si vede un cazzo raga E notte piove C'ho l'auto davanti che Oh io sto gatto mi fa incazzare Basta Se ti dico basta Se ti dico basta No Basta Via Ok Eccomi scusate per l'interruzione Provaci e ti uccido Adesso In sto periodo ho preso il pizzo Di prendere in bocca la mia roba E di bloccartelo a tutti i piedi Perché non mi sento male Ciao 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 V базe ... Sì vabbè ma è difficile cazzo qua Porca troia ... E una borsa eh non è una caca Senza nulla togliere l'AQP Che comunque è un'altra veloce Ma poi non è una vocita Dai Vabbè è andato assolutamente noia raga No Che figa Ha girato stra poco Si vabbè figa 8 secondi di distacco io come cazzo la prendo Stamattica Vabbè raga Non la prendo più questa Porsche Velocità massima Si ho capito velocità massima Cazzo 10 secondi di distacco Cazzo porca puttana Quando all'arrivo io sono a metà circuito Beh dai 5 secondi Forse l'arrivo Non la prendo più Vai via Non la metto ma Dai 3 secondi 4 chilometri per recuperarlo Vai I cazzo di rompioni mi accettano Non la prendo più Sto figlio di Sto figlio di Adesso ti prendo e ti mangio Eh mi sa di nuovo Che siamo arrivati Ah che figa L'avevo superato Non mi ha buttato fuori Cazzo Vabbè va bene lo stesso dai Comunque secondo è argento Va bene dai È stata una gara di merda Ma va bene Non fa nulla Fa chi è Nuova macchina Che auto è Che auto è Che auto è Audi R8 Oh mio dio Che figa La voglio Guardate che bella Raga Madonna Che figata Ok Era questa la gara Dov'è che l'avevo Farta la gara Dai cane Vai lì sopra Era questo No Qua sopra No Oh sì Questa era Sì Bene Quindi ne ho due Qua da fare Arca puttana Vabbè L'ho detto Qui ci saranno Un sacco di puntate In questa serie C'è solo questo Da fare Ah no Qua c'è Non ha Interceptor La notaria Della serie È stata assegnata Al tuo dipartimento Oh Sì O l'elicottero Porca proia Si è stato concesso Il livello più alto Di supporto All'inseguimento Il comando approva L'invio di unità aeree Durante un inseguimento Puoi servirti Dell'unità elicottero L'unità aerea Cercherà di seguire Il sospetto E di obbligarlo A fermarsi Gli elicotteri Cercheranno Di rilasciare Strisce chiodate Davanti al sospetto In fuga Le unità hanno Carburante limitato Inoltre le richieste Con saggezza Sì sì 50 elicotteri Subito Che figata raga Gli elicotteri Ah dai Questa non l'ho mai usata Praticamente Usiamo la cazza Speriamo sia Veloce almeno Piove cazzo Niente In sto gameplay Piove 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 Non si può fare un cazzo Più che pioggia Non c'è In sto gameplay Morca vacca Si cerca le aperture Nei blocchi stradali Per spezzarli E infilartela Alla massima velocità Si ho capito Ma E' una cosa allucinante Cazzo mi agola il mio gatto Adesso Ma possibile che il mio gatto Deve Vabbè Si però aspetta Audi TT Vabbè dai Neanche tanto Confermato Il sospetto Sta violando Tutti i limiti Mi richiede supporto Interceptor Di supporto In arrivo E' confermato Interceptor Di ridiro Oh yeah Che figo Vai Fattere un attimo Voglio provare Che figata raga Però devo stare attento Anche io Alle 300 dati Ma comunque La carrozza Magica Cane Pappacullo Ok Fatemi mangiare una brooklyn Quanto le amo Ste cicche Raga Sono le cicche Più buone Al mondo Ma forse andiamo in piazza Adesso vedo Grazie Oh scusate Scusate Agente Agente Alessone Il meco Di Agente Alessone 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 Madonna Ok Ok Eccomi scusate Alessone Alessone Unica Unica Altima Attenzione Alla strada I piloti stanno usando le strisce chiudate Sistemi effettivi fuori uso ol il sospetto usa un distruppatore dove pensi di andare? dove pensi di andare? eh! normale, bella stia presenza di strisce chiodate il veicolo non si è fermato il veicolo è ancora in movimento come air baby come air come air che cazzo dici? in inglese è veramente fantastico vieni qua boom crepa! stavo troppo facile adesso va giù in acqua vai in acqua oddio si è andato veramente in acqua il bersaglio è stato arrestato ritirarsi vabbè primo perso ma adesso oro saiva oro saiva bene questa era una gran cagata yeah nuova macchina strafiga sei stato promosso ogni due puntate son promosso praticamente agente agente P ok anche questa era una cagata nuovo veicolo ottenuto a gallardo nooo che figata raga è bellissima con la scritta della pulizia in italiano mamma mia la voglio bene il video si conclude qui spero vi siate divertiti mettete un bel mi piace commentate iscrivetevi ma soprattutto divertitevi bello a tutti raga al prossimo video dn4speed or pulse it